Pronti? 1, 2, 3. 3. Buono il segnale dall'esterno, subito Really DL in vantaggio, ma c'è Cézanne Griff che parte altrettanto bene dalla estremità della seconda linea del nastro e va subito a ridosso, ma rimane però all'esterno in quanto Really DL una volta in testa ci rimane. E in seconda posizione c'è Bonton che costringe all'esterno Cézanne Griff, seguito a sua volta da Bip Bip MTT, mentre lungo la corda in terza posizione Charlie Dran Moon. Il primo quarto di gara se ne va svelto in 29,7 considerata la partenza con i nastri da fermo. Più indietro vediamo Zilad Jet che precede il resto dei concorrenti e intanto Really DL guida nei confronti di Bonton, Cézanne che si è adeguata all'esterno. Quindi Bip Bip MTT, cavalli che completano ora il mezzo miglio iniziale con Really DL che lo può percorrere in 1 minuto. Sempre percorsi esterne Cézanne Griff, poi Bonton in seconda posizione con al largo Bip Bip MTT, lungo la corda invece Charlie Dran Moon, ha preso posizione anche Boavista Pax, tanto cavalli che hanno completato in 1:16:1 il primo chilometro. E ora a un giro dalla conclusione le posizioni sostanzialmente non cambiano, con la terza pariglia appunto di Boavista Pax che precede Blue Light. Al comando però c'è sempre il RDL con Cézanne all'esterno, alla corda rimane Bonton, all'esterno Bip Bip MTT, 600 alla conclusione, non è cambiato nulla tatticamente. Charlie Dran Moon sempre lungo la corda in terza posizione. Ora Cézanne Griff va nuovamente su Really DL e l'impegna a fondo a 400 dalla conclusione. Parziale in 14,7, si affronta la curva finale con Cézanne che insiste, si difende Really DL, poi Bip Bip MTT. Numero 4 Bonton squalificato. Completamento della curva numero finale. Numero 7 Cole e K del Ronco qualche difesa squalificato. Per Cézanne Griff, ne approfitta Really DL per prendere vantaggio, ma prova allora all'interno Bip Bip. Really DL però in grado di controllare tutti i fili sul palo, secondo posto per Bip Bip MTT, al terzo ancora Cézanne Griff, 1:15,9 sul doppio chilometro, 30,5 a chiudere. Really DL, Antonio Moriello in sediolo, viene a vincere in percorso di testa questa corsa sul doppio chilometro con partenza coi nastri. Stesso Amoriello al training per conto del signor Filippo Monti. Il secondo posto è per Bip Bip MTT che precede Cézanne Griff.